musica un po' più alta Senza fermarti, passeggia, passeggia e parti dell'altro. Brava Natale, vai, che ordino a spingere così. Morbido calmenti eh. Caloppa, caloppa, caloppa. Abbi leggermente la destra. Ehi! Ecco eh. Vote. Ehi! Brava Natale! Scorciata, respira! E ti muovi i guai. Grazie! Ehi! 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 al centro apri appena la mano sinistra si va bene piano piano si va bene stessa velocità tutto uguale va benissimo si va bene si va bene vai mate bene dritto al centro gira al centro eh all'ultimo marker al becco a destra aspetta voce va bene vai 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 via mate vai voce galappa yeah youtube vai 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 ok via galappa no vado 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 Grazie Matteo, l'uteggio è 69 e mezzo